Eccoci e bentornati sul mio canale, nuovo video in live sulla mia serie Aspettando Black Ops 3 E siamo ovviamente su Black Ops 2, dato che tanti di voi me l'hanno chiesto Forse vedrò un attimo di aggiungere alla serie, cioè cambiare ogni tanto, dato che me l'avete chiesto No, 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 ho visto qualcosa di brutto ragazzi, ho visto qualcosa di brutto La gente camperata come i vecchi tempi qua su plaza, tutti sopra No, regà, no, tutti qua, tutti qua, vediamo un po' se riesco a salire e a riscende Su, vai, indietro, no, cacchio, lascia la miseria, lascia la miseria dei camper Mamma mia, le odiavo io questi due pezzi sopra la plaza, muori, colpa alla testa Dicevo, da aggiungere, se volete, dato che in tanti me l'hanno scritto, poi ovviamente fatemelo sapere qui sotto Di alternare, che ne so, una partita su Black Ops 2 e una partita su Black Ops come multiplayer Però considerate che, che che è, che è, lag già, considerate che su Black Ops non ci ho praticamente mai giocato Ci avrò fatto proprio pochissime partite, mentre su Black Ops 2 mi sono letteralmente massacrato Proprio ci ho, ci ho giocato ore, ore, giorni, giorni, settimane, settimane, mesi, mesi Mentre su, su questa fa, qua, rompe l'anima Questa fa, rompe l'anima Ok E poi che riusciamo a prenderle, stiti Vai, forse ce la possiamo fare Forse ce la possiamo fare, vai, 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 vai No, cacchio, che ne sta ancora in altro, in altro ancora Però quello non ci potevo sparare, sta dentro allo scudo Raga, io ve lo dico, non ce voglio credere a quello che si vede su Plaza Quando sbecchi tutti questi Ma tante volte mi è capitato Però non mi ricordo se l'ho proposto di alcuni video Perché non ne facevo tantissimi sul multiplayer di Black Ops 2 Dico... Aspetta Quando i suoi jacket vanno sopra Guarda questo Mi voleva mettere la Glamour sotto Mi voleva mettere, fenomeno No, e basta De interrompeme le serie Con sti cacchio dei mitraglioni Con i mirini termici, ottici e tutto quello che Ah Annazza Questa sarà una partita veramente da Da spaccare il controller Proprio da spacco controller, veramente Oh, mamma mia, non muore questo Dai, ammazzalo Perfetto Attento, attento su Se ne sono nati Oh, questo Ok, una ridaglie Sì, fa tutta la partita così Tutta, tutta Guarda, guarda il fenomeno Complimenti Complimenti a te Chi ti ha comprato il gioco Veramente Veramente a chi ti ha comprato il gioco A te Veramente è un fenomeno Chi ti ha comprato il gioco Poi se te lo sei comprato da solo Sei ancora più fenomeno Che se hai comprato un gioco Che sta affacciata Una cacchio di finestrella Tutta una partita Su plaza Ma ovviamente Se saranno spostati da tutta l'altra parte Volete vedere? Guardate Mi gioco quello che volete Che si sono messi sull'altra parte Mi gioco quello che volete Mi gioco quello che volete E poi sapete che non muoio Non ne manco bene i nemici Guarda Eh, ti pareva io Lo sapevo io Lo sapevo Lo sapevo Ma io le cose me le sento 9-6 9-6 L'importante è non andare in negativo E scon... No, ma non tanto non andare in negativo L'importante è Sconfigge sti tizi Voglio... Oh, e muori Vedi? Che non vanno giù bene Ho detto che non vanno giù bene Non potete credere Quando me ne accorgo subito Un po' Ma a parte la connessione mia Però dico Proprio non... Se me basta Basta Eh, vabbè Va, va Dai Ma di che stiamo a parlare? Guardali Tutti dentro del là Tutti dentro del là Tutti dentro del là E poi mi nervosisco E non riesco più a giocare bene Non riesco più a giocare bene È proprio... Ma pure Oh, sì, vabbè Regali Guarda che cacchio Pure quei mitraglioni Ti ammazzano 10-9 10-9 Oh, mamma mia Io c'ho sempre partite Con il ratio altissimo Pure se non gioco Qua, qua, qua E sta ancora quello lassù C'è sta E muori Ma ok Poi mi ha proprio rotto l'anima Tu e sto camper là sopra Tutta una partita là Se stanno a fare Tutta Prima da una parte di plaza Poi dall'altra Tutta così Va bene Piano Eccolo Senza colpi Su, muoviti No, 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 no Bello Quanto mi piace Quanto vi vengo a pia E morite Uh Abbiamo levati due Eh Mo se sono rimessi Sicuramente dall'altra parte Ah Col sistema Trofico Come killate Porco cane Come killate Killate veramente bene Ok Pure il cecchino Mi è arrivato Tutto Il cecchino col termico Io non ce voglio credere Ragazzi In questa partita Stiamo vedendo Lo schifo Più assoluto Di tutte le peggio cose Che si possono utilizzare In partita Scudi Mirini termici Eh De tutto De tutto Sistema trofi Claymore Tutto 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 Stiamo a vedere Meno male che stiamo al comando Perché Se perdiamo pure sta partita Veramente Mi passa la voglia Oh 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 Mannaggia La tua miseria Su Su Vai Va Sì Vabbè Ciao cuore Ciao cuore Io ve l'ho detto Che c'è sta qualcosa di strano In questa partita E ve l'ho già detto A quello Io sta a sparare Non c'è la possibilità Di mirarmi E nonostante ciò Non si sia riuscito A sparare Ammazziti Vabbè Ciao cuore Ma come si fa Ma come si fa Vieni qua Porcaccia La miseria Ma che cazzo Ma che cazzo 16-15 No sto a vedere Perché mi sto troppo Ambestiali Mi sto Messo proprio Passa la voglia Quando iniziano Ste partite Veramente Oh Mi sta Passa proprio La voglia Di giocare Perché Veramente Boh Chi è Oh ma Non arrivano i colpi Non arrivano i colpi E questo Con sto cacchio De cosa Sarà Quanto meno Lost Con sto cacchio De mitraglione Il mirino termico Addirittura Il mitraglione Diamante Ma io non ce voglio Crede Non ce voglio Crede A quello che sta a vedere Vai Guarda Guarda Cacchio Chi è Fammi ricaricare Fammi ricaricare Su Uccisi tutti e due Non so come Non so come Su Su Niente Rega Questo Questo mitraglione Ragazzi Sarà Quanto meno Lost Perché Non va giù Stiamo perdendo Ecco Stiamo pure a perde Bene Io ve lo dico Ragazzi Se perdiamo Stapartita Interrompo la serie Perché non è possibile Non si possono Vede ste cose Interrompo la serie Facciamo così Almeno Mi prendo qualche giorno Di riposo Per ripensarci Perché Veramente Ti passa la voglia Di giocare Quando vedi ste cose Ti passa proprio La voglia Di giocare Guarda Guarda Quanti cacchio Di colpi Devo sparare In due Ti abbiamo sparato In due In due In due Dovete Questo non è uscito Mo Va bene Ciao I compagni Di squadra Dietro Magicamente Questo ha fatto Il giro E mi ha piato Piano Ti muove Ma che cos'è Ma che cos'è Fiamo il giro Qua sta feste Meno male Se riusciamo A fargli il giro Eccolo Guardali Guardali Come se camperano Forza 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 Stavo a fare il numero Ancora Ah Cambiato Ma tutte le armi diamanti C'era quello Per mitraglione Non era lui Inventamoci qualcosa Rega Ma tocca vincere Sta partita Tocca vincere Sta No No Dai Vai Vai Non sto manco più a mira bene Rega Perché me sto a nervosi Quando me nervosisco Comincio a giocare male Mi dovrei fermare E Uo avvi nemico Sopra di noi Uccisione negata Uccisione negata Uccisione negata Abbiamo queste due piastre Sono due punti che recuperamo Bene Oh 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 Mi sta andando a massacrare Rega Mi sta andando a massacrare Mi sta andando a massacrare E MP Non riesco a giocare bene Sta partita 28 26 Stiamo pure a perde Stiamo pure a perde Guarda quello Cacchio Non sei riuscito a schiapparlo Porco canaccio Ce l'avrei fatto a girarmi in tempo a piallo Ho voluto far il giro Queste non me vedeva Invece no 69 71 Non ce la facciamo Rega Ok Preso Su Su Prendi Vai 71 Vai Massiamo questo Su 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 Dai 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 Zitti Zitti Ehi Mamma mia Ragazzi vi siete salvati la serie 72 Pareggio Partita incredibile Non ci voglio credere Spero che il mio video Sa se vi possa gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale E mettete un bel mi piace Sul mio video Ci vediamo con tanti nuovi video Sempre qui Sempre Sul mio canale Di Schuzie Grazie a tutti.